Un solo ordine regola il cielo e gli esseri viventi. Due uomini uniti come uno solo. Fratelli. Tra voi due c'è un solo re. Fonderà un impero nuovo. Come mai il mondo ne ha conosciuto? E come mai ne conoscerà negli anni a venire? Sik, devi perdere il tiempo. Questo chiedono gli dèi. Sik, devi perdere il tempo.